Welcome to the Champions League shortage! Juventus win! Sporting Lisbona! Ha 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 ha! Il culo d'acciughina! Si vuole quarti! Mister, io non vorrei ricordaglielo, ma nelle ultime edizioni abbiamo perso contro Lione e Porto. Ma non c'ero io! Si perde all'andata e si rimonta al ritorno! Pronto a prendere due piedi in Portogallo? Inter with... Ajax! No! Ajax di Van Basten Gullit e l'Hijkaard! Ma la cagare cinesi non giocano più da trent'anni quelli lì! Non sono male questi qui, ma c'è andata bene, vada! In effetti poteva andarsi pezzo! Potevamo beccare il Liverpool! Real Madrid with... Benfica! Molto bene! Molto bene! Forrentino, tu sai se in Portogallo si mangia bene, eh? Oh cazzo! Tutte squadre di Super Lega, Juve, Inter, Real Madrid, sorteggio facile! Non possono passare la lescia! Dobbiamo rifare il sorteggio! Preparate l'urna con le palline speciali per annullare il sorteggio! Andiamo avanti! Villareal with... Manchester United! Oh, it's not possible! Barcelona! No! It's not in Champions League! Chievo Verona, Chicago Bus, Legnanese! Ok, ok, stop! Sorry! We are very, very sorry! Un errore terribile! Qualcuno ha manomesso il sorteggio e dobbiamo rifarlo! Puttana, maiala! Spiasse che avevamo preso l'Aias! Noi di UEFA teniamo a giustizia, a sportività e ad amore, non come qualcun altro! Si ricomincia! Buon sorteggio a tutti, soprattutto ad alcuni! Florentino, fidati di me, questa cosa vi puzzo di bruciato! No, Presidente! Sono io che sto bruciando i documenti della vendita di Ronaldo prima che arrivi la finanza! Questa volta non possiamo sbagliare! Facciamo entrare il robotino russo radiocomandato! Si va in scena! Real Madrid with! Vai, robotino! Vai! Non sbagliare! PSG! Avevi ragione! C'è pussa di bruciato! Wow, sono io che mi sto facendo una salamella! Inter with! Porca puttana, qua si mette male! Liverpool! Porca puttana, Liverpool! Con la riserva hanno battuto il Milan! Molto bene! Adesso è gran finale! Sistemiamo Agnello! Ma che succede? Robotino non risponde più a comandi! Bave, ci sei? Voglio non rubare a casa dei ladri! Sono riuscito ad entrare nel loro sistema precedente! Calatemi giù! Oh, essa! Va bene così! Perfetto! Che cazzo ci fai qua, Pioli? Messo che andavi fatto il sorteggio, sto provando a mettere dentro anche la pallina del Milan! Juve with! Vai, robottino! Adesso più a destra, Pavel, più a sinistra, occhio che qui c'è l'atletico, occhio, troppo! Perfetto! Giù! Villarreal! E vai, giustizia fatta! Oh! Già andato a Juventus! Scusate se mi intrometto! State facendo un cazzo di casino con questi sorteggi! Vengo dalla sala dell'Europa Leagues! È una pallina dalla Champions League! È finita per sbaglio nell'Europa Leagues! È quella del Barcellona! L'ho beccata io! Questo è un errore! Barcellona è in Europa League! È in Europa Leagues! L'unico anno che il Barcellona va in Europa Leagues me lo devo beccare io! E allora vedete che ho ragione a dire che siete tutti quanti delle merde! FIFA! UEFA! UNICE! WWF! Barcellona! Xavi! Iniesta! Guardiola! Tiki Taka! Chi ti caga! Siete tutti quanti delle merde!